Lungo le sponde del mio torrente voglio che scendano i luci argentati, non due cadaveri dei soldati portati in braccio dalla corrente, così dicevi la donna di inverno, fermati Piero, fermati adesso, lascia che il vento ti passi un po' addosso, dei morti in battaglia ti porti la voce, chi diede la vita e che in cambio la croce Ma tu non lo visti e il tempo passava, con le stagioni a passo di giano ed arrivasti a passare la frontiera in un bel giorno di primavera E mentre marciavi con l'anima in spalle, vedesti un uomo in fondo alla valle, che aveva il tuo stesso identico umore, ma la divisa di un altro colore Sparagli Piero, sparagli ora, e dopo un colpo sparagli ancora, fino a che tu non lo vedrai il sangue, cadere in terra, coprire il suo sangue, e se ti spargo contro il cuore, soltanto il tempo avrà per morire, ma il tempo a me resterà per vedere, vedere gli occhi di un e ti ricambi alla professione Cadesti in terra, senza un lamento, e ti accorgesti in un solo momento, che il tempo non ti sarebbe bastato a chiedere perdono per ogni peccato Cadesti a terra, senza un lamento, e ti accorgesti in un solo momento, che la tua vita finiva quel giorno e non ci sarebbe stato un ritorno Ninetta mia, a crepare di maggio, ci vuole tanto, troppo coraggio Ninetta bella, dritto all'inferno, avrei preferito andarci in inverno E mentre il grano ti stava a sentire, dentro alle mani stringevi il fucile Dentro alla bocca stringevi parole, troppo gelate per sciogliersi al sole Dormi sepolto in un campo di grano Non è la rosa, non è il culpano, che ti fa inveglia dall'ombra dei fossi Ma sono mille papaveri rossi